Musica Erano davvero tanti i tifosi giovinazzesi ad affollare uno stadio San Nicola vestito a festa nel posticipo del campionato di calcio di Serie B tra Bari ed Empoli, tra questi anche noi. Le web tv per regolamento non possono essere accreditate in tribuna stampa, siamo allora andati in curva sotto accomodandoci nel settore inferiore perché un'ora e mezza prima del fischio d'inizio la parte superiore era già tutta esaurita. Ma la nostra postazione non ci ha impedito di assistere all'emozionante spettacolo di cori e colori bianco-rossi. Due in particolare le coreografie inscenate dagli ultras della curva nord, come potete vedere dalle nostre immagini amatoriali. La prima all'ingresso delle formazioni in campo, la seconda all'inizio della ripresa. Tanto entusiasmo sugli spalti insomma, ma purtroppo nessun gol in campo, come gli altri tifosi arrivati dal giovinazzo abbiamo così imboccato la statale 16 bis prima del previsto, senza le auspicate ore piccole nel centro del capoluogo. Ci resta un po' di amare in bocca, ma la delusione dura poco, basta guardare la classifica per rendersi conto che c'è poco da essere tristi. La festa a promozione è soltanto rimandata e allora tutti a Piacenza! La festa a promozione è soltanto rimandata e allora tutti a Piacenza! La festa a promozione è soltanto rimandata e allora tutti a Piacenza! La festa a promozione è soltanto rimandata e allora tutti a Piacenza! La festa a promozione è soltanto rimandata e allora tutti a Piacenza! Pari grande amore, pari unica e sola, pari nel nostro cuore, non ti lasceremo da sola. Facci sognare ancora, facci gridare ancora, pari nel nostro cuore, non ti lasceremo da sola. Pari grande amore, pari nel nostro cuore.